Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Santo Divino Spirito, Amore Eterno del Padre e del Figlio, nostro Dio e Santificatore, noi ti adoriamo e ti ringraziamo per la tua presenza nel mondo, nella Chiesa, in noi. Ti domandiamo perdono per tutte le volte che ti abbiamo contristato in noi e nel prossimo, per tutte le volte che abbiamo fatto resistenza alla tua soavissima azione in noi e negli altri. Scendi ancora, Spirito, come nel giorno di Pentecoste. Scendi, fonte di grazia, sui vescovi e sui sacerdoti. Scendi, sorgette di santità, sui religiosi. Scendi, sigillo di vita nuova, su tutti i fedeli. Scendi, balsamo di misericordia, sui peccatori. Scendi, luce di verità, su tutti gli uomini. Scendi, dal cuore della Trinità, per intercessione della Vergine Maria, e vieni in noi. Vieni, Spirito di sapienza, distaccaci dalle cose della terra e donaci il desiderio e il gusto delle cose del cielo. Mando, Signore, il tuo Spirito, per intercessione di Maria. Vieni, Spirito d'intelletto, rischiara la nostra mente con la luce dell'eterna verità e riempila di santi pensieri. Manda, oh Signore, il tuo Spirito, per intercessione di Maria. Vieni, Spirito di consiglio, rendici docili alle tue ispirazioni e guidaci nella via della salvezza. Manda, oh Signore, il tuo Spirito, per intercessione di Maria. Vieni, Spirito di fortezza, e donaci energia e costanza nella pratica del bene e nella lotta contro il male. Manda, oh Signore, il tuo Spirito, per intercessione di Maria. Vieni, Spirito di scienza, svelaci i segreti di Dio, apri la nostra mente alla contemplazione del cielo. Manda, oh Signore, il tuo Spirito, per intercessione di Maria. Vieni, Spirito di pietà, insegnaci a pregare, invadi e purifica i nostri sensi e i nostri affetti. Manda, oh Signore, il tuo Spirito, per intercessione di Maria. Vieni, Spirito del santo timore, ispiraci l'orrore del peccato e il desiderio di piacere a Dio solo. Manda, oh Signore, il tuo Spirito, per intercessione di Maria. Vieni, Spirito santo, unisci tutti gli elementi del mio essere, aiutami ad amare me stesso. Vieni, Spirito santo, e distruggi il mio egoismo col fuoco del tuo amore. Vieni, Spirito santo, e fammi morire all'uomo vecchio che mi trascina il peccato. Vieni, Spirito santo, e rinnovami perché sia una nuova creatura. Vieni, Spirito santo, e fammi morire all'uomo vecchio che mi trascina il tuo amore. Vieni, Spirito santo, e fammi morire all'uomo.